il fatto di dire che nessuno ti sentirà fa che scorreggia, falla in sordina perciò di falla più piano che nessuno ti sentirà io che ho dominato Federico Capo Macchina Federico Sbadiglia, vedi? che non sai con te Federico Capo Macchina invece Fabrizio che ti sento? e io? tre parole con la C qua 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 Grazie a te!